benvenuto. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Il Signore sia con voi. Fratelli e sorelle, per celebrare degnamente questa Santa Eucaristia, riconosciamo i nostri peccati, chiamo con fiducia la misericordia, il perdono di Dio. Signore, che è sceso dalla testa del Padre, ci fai dono del tuo Spirito, Kyrie eleison. Cristo che sostiene ogni cosa con la potenza della tua parola, Christe eleison. Signore, che hai vinto la morte e regni nei secoli, Kyrie eleison. Dio onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Gloria a Dio nell'alto dei cieli. Pace in terra. Dio onnipotente, concedi che i nostri cuori rivolgono i cieli, dove noi crediamo che oggi è asceso il tuo unigenito, il nostro Redentore. Egli è Dio e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dopo aver dato disposizioni agli Apostoli che si era scelti per mezzo dello Spirito Santo. Egli si mostrò ad essi vivo dopo la sua passione, con molte prove, durante 40 giorni, apparendo loro e parlando delle cose
di attendere l'adempimento della promessa del Padre. Quella, disse, che voi avete udito da me. Giovanni battezzò con acqua, voi invece tra non molti giorni sarete battezzati in Spirito Santo. Quelli dunque che erano con lui gli domandavano: Signore, è questo il tempo nel quale ricostituirai il regno per Israele? Ma egli rispose: non spetta a voi conoscere tempi o momenti che il Padre ha riservato al suo potere, ma riceverete la forza dallo Spirito Santo che scenderà su di voi, e di me sarete testimoni a Gerusalemme, in tutta la Giudea e la Samaria e fino ai confini della terra. Detto questo, mentre lo guardavano, fu elevato in alto e una nube lo sottrasse ai loro occhi. Essi stavano fissando il cielo, mentre egli se ne andava, quando ecco, due uomini in bianche vesti si presentarono a loro e dissero: Uomini di Galilea, perché state a guardare il cielo? Questo Gesù, che di mezzo a voi è stato assunto in cielo, verrà allo stesso modo in cui l'avete visto andare in cielo. Parola di Dio. Ascende il Signore tra canti di gioia. Popoli tutti, battete le mani, acclamate Dio con grida di gioia, perché terribile è il Signore, l'Altissimo, grande Re su tutta la terra. Ascende il Signore tra canti di gioia. Ascende Dio tra le acclamazioni, il Signore al suono di tromba. Cantate inni a Dio, cantate inni al nostro Re, cantate inni. Ascende il Signore tra canti di gioia. Perché Dio è Re di tutta la terra, cantate inni con arte. Dio regna sulle genti, Dio siede sul suo trono santo. Ascende il Signore tra canti di gioia. Dalla lettera di San Paolo Apostolo agli Efesini. Fratelli, il Dio del Signore nostro Gesù Cristo, il Padre della gloria, vi dia uno spirito di sapienza e di rivelazione per una profonda conoscenza di Lui. Illumini gli occhi del vostro cuore per farvi comprendere a quale speranza vi ha chiamati, quale tesoro di gloria racchiude la sua eredità tra i santi, e qual è la straordinaria grandezza della sua potenza verso di noi, che crediamo secondo l'efficacia della sua forza e del suo vigore. Egli la manifestò in Cristo, quando lo risuscitò dai morti, e lo fece sedere alla sua destra nei cieli, al di sopra di ogni principato e potenza, al di sopra di ogni forza e dominazione, e di ogni nome che viene nominato, non solo nel tempo presente, ma anche in quello futuro. Tutto, infatti, egli ha messo sotto i suoi piedi e lo ha dato alla Chiesa come capo su tutte le cose. Essa è il corpo di Lui, la pienezza di colui che è il perfetto compimento di tutte le cose. Parola di Dio.
si prostrarono. Essi però dubitavano. Gesù si avvicinò e disse loro: a me è stato dato ogni potere in cielo e sulla terra. Andate dunque e fate discepoli tutti i popoli, battezzandoli nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando loro ad osservare tutto ciò che vi ho comandato. Ed ecco, io sono con voi tutti i giorni, fino alla fine del mondo. Parola del Signore. Gloria a te, Cristo. Mamma, avete visto che ha fatto prima? Alleluia, ha fatto di andare lì. È il cerimoniere di Pera, è il cerimoniere. Ma non l'avete visto? Ma è indicato per dire che devi andare lì. Grazie, meno male, perché è la seconda volta nella mia vita che vengo qui. La prima, qualche anno fa, non mi ricordo, 10 forse, 15 anni fa, quando Franco venivo come clero di zona a celebrare una messa, non mi ricordo neanche in quale occasione. Però siccome con Franco l'abbiamo organizzati tanti, soprattutto di preghiera nei confronti dei sacerdoti, dei frutti, che non ricordo, e oggi è la seconda volta che vengo. Poi sono sempre venuto a vedere feste patronali, ma come spettatore, diciamo, no? Sono venuto a vedere, dicevo prima, settimana al comitato che è venuto a Pastorano a trovarmi e già mi hanno tirato le orecchie, quindi ancora devo entrare e questi già mi tirano le orecchie. No, scherzo, assolutamente. E venivo a vedere i cantanti, quindi una serie di cantanti famosi che a Pastorano non arrivavano mai, perché si fermavano prima, però alla fine hanno capito, a Pastorano non arrivavano. Quindi oggi è la seconda volta che vengo e per me è tutto nuovo e mi gira la testa, non perché non abbia fatto colazione, ma proprio perché sono luoghi, ambienti che ancora non conosco, non so ancora muovermi, no? E quindi meno male che ci sei stato tu stamattina di sono stato ancora fermo e paralizzato sull'altare, fare il cerimoniere, sì, ci hai fatto la comunione? Hai già fatto la comunione? Ah, quindi siamo noi destinati ad andare via, no? No, destinati, gli altri bambini. Il destino dei bambini che fa comunione è quello, una volta alla prima questi anni, e non li vediamo più. Con il destino comune a tutti però, assolutamente. Quindi dobbiamo inventarci qualcosa per farli restare. E comunque già che servono all'altare, già intanto, poi io ci tengo anche tanto, davvero. Comunque non ci allunghiamo troppo perché sono a Cividella, stamattina ho detto una messa alla Madonna delle Grazie, poi ormai la gente viene, ti abbraccia, ti vuole conoscere, ti vuole fare. C'era qualcuno che diceva, ma può fare i danni per me, funziona così. Imparerò anche questo. Innanzitutto mi chiedo scusa se qualcosa andrà storto nei prossimi giorni, nei prossimi mesi, qualcosa andrà storto per domani, devo ancora entrare nelle dinamiche di città, perché un conto è vederla da fuori, un conto è viverla. Non lasciatevi ingannare dal fatto che io abbia ragione a finire, perché comunque l'anno prossimo ne faccio 50. Qualcuno mi diceva ieri, dandomi il benvenuto, dice che tu possa stare con noi 70 anni come Don Franco. No, perché non ci voglio arrivare a 120 anni, no? Io voglio morire. Troppi compleanni, poi insieme sono stati troppi, non c'è senso. Alla fine, no? Quindi assolutamente no, non lasciatevi condizionare. Ieri mi ha salutato pure il farmacista, ha detto spero di non vederla mai. Io invece di salute sono molto ragionevole, quindi imparerete che magari sto fermo a letto per motivi di salute, quindi già per questo vi chiedo scusa a monte, prima di quelli che avvenga tutto questo. Comunque entriamo nel Vangelo di oggi, non ci allunghiamo perché abbiamo anche tante altre cose da fare. E il Vangelo di oggi volevo chiedervi, ma è così necessaria l'ascensione di Gesù al cielo? Secondo voi, vi faccio questa domanda, è necessario che Gesù vada al Padre?
alla destra del Padre. Voi qua non ce l'avete alla destra del Padre, il Figlio, perché questa è un'altra statua. Poi siamo gli unici che hanno una statua della Trinità, Pazzolano, parrocchia Santissima Trinità, e non c'è nessun altro che ha la statua della Trinità. Voi che non ce l'avete, a Pazzolano il Figlio sta, che sorregge la croce, alla destra del Padre. Oggi Gesù ascende e torna in quel posto che era suo fin dal principio. Perché è importante l'ascensione? Non sarebbe stato meglio, vi faccio questa domanda, non sarebbe stato meglio se Gesù fosse rimasto con i suoi discepoli e quindi anche oggi con noi? Eppure lui l'ha detto nel Vangelo, io sono con voi tutti i giorni fino alla fine del mondo. Come? Dove sei, Signore? Dove stai? Perché non ti fai vedere come ti sei fatto vedere ai discepoli? Perché è importante l'ascensione di Gesù al cielo? Perché Gesù deve per forza andare, deve tornare alla destra del Padre. Secondo voi, perché è importante questa festa? A ridotti il Pazzolano fanno una festa madonnale, l'ascensione. Oggi portano in processione Gesù che scende al cielo, una festa molto bella. Perché è così importante l'ascensione? Voi immaginate i discepoli quando vedono Gesù che sale al cielo, da lì non lo vedranno più. Gesù, dopo che è risorto dai morti, il giorno di Pasqua, si mostra ai suoi discepoli, poi con l'ascensione Gesù va al Padre e non lo vedono più. Ieri questo diceva, sembra quasi che Gesù voglia giocare a nascondino. Ci giocate voi ancora a nascondino, oppure siamo tutti sui tablet, sui cellulari, così a guardare a terra, no? Ci giocate ancora a nascondino qui? Ci giocate, io pure da piccolino, io eravamo una trentina di bambini, toccava a te il croce, io dovevo scoprire, si nascosero così bene che andai a dormire, papà si affacciò al balcone e mi chiamava fischiando, mi chiamo di Dio che mio papà, e quelli convinti che io ancora li stavo cercando, vive in quartiere di Via Fani, le case popolari. E io invece andai a dormire perché si nascosero così bene che gli si non vado a dormire, che scherzare, sto fino alle 2 per di bocche, perché piccolino per voi, capite? Il vescovo ieri diceva, Gesù sembra che giochi a nascondino con i suoi discepoli. Sono con voi tutti i giorni, fino alla fine del mondo, non mi vedrete più, ancora un po' che mi vedrete, un altro po' che non mi vedrete, eccetera, devo salire al Padre, devo andare, sembra veramente che Gesù giochi a nascondino con i suoi discepoli. Ma è necessario, sapete perché è necessario? Che Gesù lasci i suoi discepoli, lasci il mondo. È necessario tanto quanto voi la mattina dovete lasciare casa per andare a scuola. Perché andate a scuola? Bravissimo, per imparare. Andate a scuola per acquisire delle nozioni, per essere intelligenti, per essere bravi. Acquisite delle nozioni perché un giorno voi possiate diventare, che ne so, astronauti, nucleari, ingegneri, avvocati. Che volete fare a grandi? Influencer, come Chiara Ferragni. Attenzione, questo che lavoro, che fine ha fatto? Che volete fare a grandi? Astronauta, ingegnere, pazza qua, bravi. Invece pensavo tutti influencer, se fai una cosa più comoda, capito? È questo. Allora Gesù ascende al cielo, torna al cielo, perché deve lasciare che i suoi discepoli trovino un'identità al di fuori di lui. Troppo facile dire Signore resta con noi, perché i discepoli nei 3 anni che sono stati con Gesù non hanno fatto, non ne hanno combinata una dritta, non hanno fatto niente, lo hanno addirittura tradito, lo hanno abbandonato. Solo Giovanni, l'apostolo, il più giovane, l'apostolo dell'Evangelista, riesce ad arrivare sotto la croce, insieme con Maria, la Madonna e altre donne. Gli altri lo abbandonano tutti. Vi ricordate quell'episodio in cui Gesù viene circondato dai bambini e i discepoli gli scacciano, li mandano via per dire guardate un po', questo c'ha da fare, questo è il maestro, potete fare qualche giornata al maestro. E Gesù gli dice no, già avete capito niente, lasciate i piccoli per me. I discepoli non avevano combinato nulla. Bene, Gesù deve andare a Padre, perché domenica prossima lo ricorderemo, quando manderà lo Spirito, dirà ai discepoli andate in tutto il mondo, predicate il Vangelo, perché è comodo che qualcuno lo faccia al posto nostro, quello che dobbiamo fare noi.
di voi sono genitori, quanti genitori hanno lasciato andare i figli il giorno del matrimonio? Li avete lasciati andare sì o no? Certo, perché li avete lasciati andare? Non era più facile rimanere a casa? Perché li avete lasciati andare? Perché potessero acquistare la loro indipendenza, potessero mettere su famiglia, dargli dei nipoti, campare con il loro lavoro, con il sudore della loro fatica, della loro intelligenza e del loro ingegno. E li avete lasciati andare, o avete trattenuto il cordone umbilicale con loro. Da me è successo che quelle mamme, quei genitori che non hanno mai tagliato il cordone umbilicale con i propri figli e si sono sposati e hanno costruito una famiglia, scusate, la causa della rottura. Perché bisogna lasciarli andare, non possiamo sentirli sempre nostri. Gesù questo sta dicendo ai discepoli, io me ne devo andare ed è bene per voi che io me ne vada, perché non state sempre lì a aspettare che io faccia qualcosa. Siete voi chiamati ad andare nel mondo, ad osservare, a battezzare nel nome del Padre e dello Spirito, del Padre, del Figlio e dello Spirito, insegnando agli uomini che incontrerete ad osservare tutto ciò che io ho fatto e che vi ho comandato. Ed ecco che sono con voi tutti i giorni. Necessaria l'ascensione. Non ci sarebbe stata la Chiesa senza ascensione, perché Gesù non avrebbe mai poi inviato lo Spirito, quello Spirito che domenica prossima dirà ai discepoli chiusi per paura nel cenacolo: andate, uscite, abbiate coraggio. Quello Spirito che anche noi domenica prossima rinvocheremo ancora una volta, perché ci dia il coraggio anche a noi oggi, nel mondo di oggi, di poter uscire dalle nostre chiese, dalle nostre case, andare nel mondo e ad annunciare con la nostra vita, con le nostre opere, con le nostre parole, con la nostra bravura, con il nostro rispetto, con la nostra intelligenza, con il nostro ingegno, che Dio ci ama. Stop. Dio ci ama. Stop. Questo semplicemente dobbiamo dimostrare. Ecco perché è necessario l'ascensione di Gesù, è necessario che Gesù torni al Padre, come è necessario che tutti voi andate a scuola e impariate. Però qual è il trauma della scuola? Qual è il trauma della scuola? Qual è il trauma della scuola? È il momento in cui dovete lasciare casa, entrare sul pulmino, passa il pulmino, no? Ma accompagnare il giro, entrare sul pulmino e andare a scuola. E andare a scuola. Io da piccolino all'asilo, che è la scuola primaria oggi, no? Dell'infanzia, scusate, all'asilo non ci sono mai andato. Mai. Piangevo a dirotto, mamma, non mi non vedermi piangere, acconsentiva che io non andassi all'asilo. È un trauma quello, perché è un trauma. Solo alle medie ero bullizzato, alle superiori i primi 2 anni lo stesso, c'era uno di Sora che mi era messo quello contro, capito, chissà, sì, venivo bullizzato, figurati, lei chi sapeva, sto tempo, ancora non lo conosceva. Poi solo dopo, verso il terzo superiore, il quarto superiore, ho cominciato a bullizzare io la mia volta, quindi sono stato anche brutto alle superiori. Scherzo, naturalmente. Però quello è un trauma. Però è necessario andare in scuola. Allora l'ascensione la dobbiamo vedere con questo stesso. Questo ve lo dico per farvelo comprendere e per farlo comprendere ai bambini in maniera molto semplice, ok? Perché è necessario che Gesù salga al cielo, torni alla destra del Padre, perché ognuno di noi trovi e scopra la sua identità di chiamato ad annunciare il Vangelo. Tutti siamo chiamati ad annunciare il Vangelo. Non solo io, non solo la Chiesa, l'istituzione, tutti, la Chiesa che siamo noi, la Chiesa che non è fatta di colori, di cemento, di luci, di lampadari, di fiori, la Chiesa che è fatta di volti, di nomi, di uomini. Noi siamo chiamati ad andare nel mondo ad annunciare, per questo è necessario che Gesù torni al Padre, è necessario che Gesù giochi a nascondere, diceva il Vescovo ieri sera nella celebrazione dell'ingresso. È necessario che giochi a nascondere. Cioè che Gesù va per dire che discepoli adesso è compito nostro andare nel mondo e a ricordare a tutti quello che io ho fatto. E quell'annuncio che i discepoli hanno avuto il coraggio, no, di iniziare il giorno di Pentecoste
è arrivato oggi fino a noi è arrivato. È passato attraverso i 68 anni di Don Franco che ci chieda e oggi inizia con me per forse qualche tempo, non lo so. E qui al meta, forse le persone più anziane, più avanti, ricorderanno sicuramente Don Enrico Iacovitti. No, eppure è iniziato il Balsolaco, Don Enrico Iacovitti, ma parliamo un po' di tempo fa. Ha iniziato proprio qui a Villa Vicinanza, il ministero sacerdotale, e poi invece passò tra i frati e si fermò a Balsolaco, diretto lettore del santuario di Sant'Angelo, che alcuni di noi pure conoscono. E allora chiediamo al Signore davvero ci doni la possibilità di riconoscerci sempre più suoi discepoli amati, chiamati a riscoprire la nostra identità, cioè di coloro che nel mondo sono la trasmissione dell'amore di Dio, dell'amore del Padre, del Figlio e dello Spirito. Che il Signore davvero custodisca questa nostra comunità nel bene, nell'amore, nel servizio, nella pace autentica. Ci ascolti la Santissima Trinità, ci ascoltino i nostri santi protettori, patroni, a cui noi siamo più affezionati. Credo che non sono Dio. Animati da questa fede, invochiamo la Divina Misericordia. Preghiamo insieme, diciamo, ascoltaci, o Padre. Per il nostro Padre dello Spirito, perché lo Spirito Santo provvede con sapienza, lo sostenga con la sua forza e illumini il suo ministero, affinché sia sempre riflesso della volontà di Gesù con Pastore. Preghiamo. Per la nostra comunità parrocchiale, perché accorge il nuovo Pastore con un cuore aperto e gioioso, crescendo nella collaborazione, nell'unità e nella carità reciproca, diventando una vera famiglia di figli di Dio. Preghiamo.
Pregate, fratelli e sorelle, perché questo nostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Accogli, o Padre, il sacrificio che ti offriamo nella mirabile ascensione del tuo Figlio, e per questo santo scambio di doni fa che il nostro spirito si innalzi alla gioia del cielo, per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi, in alto nei nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere, fonte di salvezza, rendere grazie sempre e in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Il Signore Gesù, Re della gloria, vincitore del peccato e della morte, oggi è salito al cielo, contemplato dagli angeli, mediatore tra Dio e gli uomini, giudice del mondo e Signore dell'universo, ci ha preceduti nella dimora eterna, non per separarsi dalla nostra condizione umana, ma per darci la serena fiducia che dove è l'unificato e primogenito, saremo anche noi, suoi membra, uniti nella stessa gloria. Per questo mistero, nella pienezza della gioia pasquale, l'umanità esulta su tutta la terra, e le schiere degli angeli e dei santi cantano senza fine l'inno della tua gloria. Veramente santo sei tu, Padre, fonte di ogni santità, ti preghiamo, santifica questi doni con la rodata del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, prese grazie, posto il so, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice e di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci unisca nel suo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra e qui convocata nel giorno glorioso dell'ascensione, in cui Cristo è stato costituito Signore del cielo e della terra. Rendila perfetta nell'amore e l'unione con il nostro Papa Leone, il nostro Vescovo Gerardo,
presbiteri e i diavoli. Ricordati dei defunti Mario, Antonello, Giuseppe, Ruggero, Maria e Angelo, che hai chiamati a te da questa vita e come per il battesimo li hai uniti alla morte di Cristo tuo Figlio, così rendili partecipi della sua risurrezione. Ricordati anche i nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, e nella tua misericordia di tutti i nostri defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di avere parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, i apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo ed in Cristo, a te Dio, Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Guidati dallo Spirito di Gesù e illuminati dalla sapienza del Vangelo, diciamo insieme: Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e vieni a noi i nostri diritti, come anche noi prendiamo i nostri debitori, e non la facciamoci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che scoppia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati ma la fede della tua Chiesa, e con allegrezza e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Scambiatevi un gesto di pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non so di partecipare alla potenza, ma risuscitati dalla tua
Preghiamo. Dio onnipotente ed eterno, che alla tua Chiesa peregrina sulla terra fai gustare i divini misteri, suscita in noi il desiderio del cielo, dove hai innalzato l'uomo accanto a te nella gloria. Per Cristo il nostro Signore. Il Signore sia con voi. Benedica Dio onnipotente, che è Padre, Figlio e Spirito Santo. Glorifichiamo il Signore con la nostra vita, andiamo in pace. Ci sediamo. Carissimo Don Stefano, a nome di tutta la comunità della Parrocchia Santissima Trinità di Meda, oggi 17 maggio 2026 ti accogliamo tra noi con immensa gioia e tanta speranza nel cuore. Inizia così per noi tutti un cammino nuovo che siamo certi ci porterà a quel legame indissolubile sulla scia di quello che abbiamo instaurato negli anni con il tuo grande predecessore, il carissimo Don Franco. Come saprai, Don Franco, per la maggior parte delle persone che sono presenti qui in chiesa oggi, ha amministrato tutti i sacramenti, sposato i nostri nonni, i nostri genitori, noi, battezzato i nostri figli. Ecco, questo per noi è esattamente ciò che si può definire un legame per la vita. Ed ecco che il nostro augurio a te è esattamente questo, buon inizio di vita tra noi. La nostra è una comunità molto affiatata, seppur poco numerosa, ma vogliamo confinarti in segreto. Quando ci saranno ricorrenze, occasioni, domeniche e feste di precetto, vedrai questi banchi colmi di gente, persone che seppur vivono altrove, tornano in questa chiesa, gente che lavora in altre regioni ma abita nel cuore e da qui non ha voluto allontanarsi. Vedrai la partecipazione, il coinvolgimento, la buona volontà e il sacrificio che le nostre associazioni impiegano per questo piccolo gruppo. Conoscerai il nostro instancabile coro, che è invidiato, in senso buono, da tutta la vallata. Conoscerai i ragazzi del comitato, Apollo, Laris, i volontari che puliscono e abbelliscono il nostro paese. Avrai modo di conoscere i racconti dei nostri anziani, le confessioni dei nostri genitori, la nostra generazione di ragazzi, da parati e spesso ritardatari, ma soprattutto conoscerai il nostro patrimonio più bello e più grande, i nostri bambini. Siamo certi che porterai nei loro cuori la parola di Dio e spiegherai loro che cos'è la fede in questo periodo storico in cui purtroppo è sempre più difficile credere nel futuro. Sii luce per loro e per tutti noi che oggi abbiamo il desiderio di camminare insieme a te come un'unica famiglia cristiana. La Santissima Trinità, mistero di amore e di comunione, ci ricorda ogni giorno, tra l'altro, che la Chiesa vive quando le persone si incontrano, si ascoltano e si sostengono. Ecco, qui a Meda troverai volti semplici, gente laboriosa e un cuore aperto per fare tutto questo con amore e riconoscenza. Che la Santissima Trinità benedica il tuo mistero tra noi e renda prezioso ogni passo che faremo insieme. Benvenuto a casa nostra, Don Silvano. Siamo felici di averti tra noi. Con affetto, Meda. Ti ringrazio per le parole d'affetto che avete nei miei confronti. Non so, ieri sera ragionavo con alcune persone vicine che conoscevo già da un po' di tempo, che mi hanno scritto prima dell'arrivo e anche ieri verso l'una. Stanotte ho dormito solo 2 ore, ho dormito e non so che cosa sia dovuto tutto questo affetto. Credo che sia un lascito eredità del carissimo Don Franco. Io quando arrivai a Pastorano 14 anni fa ero già bene da un po' di anni, ma nessuno avrebbe scommesso un soldo lucano sulla mia persona, anzi deridevano perché essendo del posto sapevano il mio passato e quindi dicevano ma sa, da quella famiglia ne mai arriva niente di buono, capito, no? E quindi oggi invece loro piangono e voi siete nella gioia, però non riesco a capire quanta gioia. Sicuramente ci saranno momenti in cui entrerò in antipatia anche a voi per scelte che comunque necessariamente pastoralmente dovremo effettuare. Certo, questo è sicuro, che non verrà meno quello che avete scritto, non verrà meno assolutamente i momenti in cui c'è bisogno di dedicarsi a
pieno ritmo alle feste di Meta, ci sarà per tutti, assolutamente. Quindi almeno io così ho fatto e mi sono trovato bene anche a Balsolato, dove quando era festa dalla parte non ce n'era per nessun altro, quindi era lì. Credo in quello che mi avete scritto, perché poi effettivamente è quello che è successo pure a Balsolato, per carità, per amor del cielo. C'è qualcosa che dobbiamo correggere inevitabilmente, però stare tranquilli, che non voglio stravolgere del tutto quello a cui siete abituati. Solo una raccomandazione che mi ha fatto il Vescovo sul numero delle celebrazioni delle messe, che sono davvero troppe per entrambi, sia per Cividera che per Meta. Ci sarà un riguardo un po' generale di tutto questo, ma questo non vuol dire che uno arriva e non vi vuole dimostrare affetto, vuol dire semplicemente concentrare tutto con più calore, con più affetto, con più energia, no? In quello che poi, ecco, in quello che sarà, in quello che verrà. Quindi anche qui cercate di comprendere, cercate di capire. Non lasciatevi ingannare dal fatto che io sia giovane, per carità, per l'amor del cielo, perché i miei acciacchi, i miei anni, ho un fisico gracile, andavo in palestra, non ci sono più andata più perché mi ho aggiustato da una parte e mi sono rotto dall'altra, quindi. Allora, è vero, avevo scritto che vado in bicicletta, amo una bicicletta, ma non c'è, addirittura neanche ce l'ho la bicicletta. Ho fatto biciclettando con i bambini, no? Un'iniziativa che si fa soprattutto d'estate. Qui dove la facciamo? Ce l'avete le biciclette così? E noi la facciamo biciclettando qua, poi tutte salite sono. E lo schema, e poi lo schema a parte, faremo anche lo schema a parte. Va bene, sapete lo schema a parte? Allora, per si vede l'animo, non porterò nulla di nuovo, sicuramente no, semplicemente questo. Quando ci sarà assolutamente è un nuovo inizio non solo per voi ma anche per me, perché io sinceramente da prete, da parroco, inizio oggi, cioè iniziamo ieri, inizio oggi, perché io nel mio paese, Balsolato, sono stato amministratore, ma sono entrato in una comunità dove sono cresciuto, quindi non c'era niente di nuovo sotto il sole per me a Balsolato, ho portato soltanto un po' di migliorie perché essendoci cresciuto sapevo quello che bisognava fare. Quindi per me il vero inizio è questo proprio di oggi. Conosco Cividella, conosco poco Meta, più Cividella per quello che è Don Franco, no? Perché tutto quello che Don Franco ci ha sempre raccontato, gli inviti che continuamente ci faceva, quindi entro in una comunità dove conosco la maggior parte delle cose, tante mi sono ignote, le scoprirò strada facendo, quindi le tradizioni, le feste, le processioni, i triduи, queste cose resteranno invariate, inevitabilmente, non vengo qui per strada qualcos'altro stravolgerò magari, oppure se c'è qualcosa che posso darvi, se posso essere ecco, un valore aggiunto volentieri, siamo tra 9 anni, quando scade il mio mandato vado da un'altra parte. Però se la mia presenza è un valore aggiunto perché vi dà qualcosa, non perché vi ho tolto le messe, allora io starò bene con voi e voi starete bene con me. Se la vedete come una privazione, arrivata, ci ho tolto le messe, una privazione, ecco, cominciamo forse, non lo so, forse questo potrebbe un po' rovinare, no? I rapporti che potrebbero creare, quel rapporto bello di amore che dovrebbe crearsi tra il proprio parroco e la propria comunità. Grazie a tutti, grazie, buona domenica, buona giornata, ci vediamo in settimana probabilmente, poi per quanto riguarda il calendario delle messe vediamo un attimino come posso giostrare bene per non far mancare sia qui sia a Cividella. Grazie ancora per l'accoglienza, grazie a tutti.